Salve ragazzi, come state? Oggi vi presenterò un modo per caricare in automatico le canzoni su iTunes tramite un procedimento semplicissimo che ho scoperto grazie a Saggiamente e che non è stato molto pubblicizzato da Apple Come vedete, questo è l'articolo e per poterlo fare dovrete aprire il Finder andare sulla cartella utente andare su Musica, iTunes, iTunes Media e vi comparirà una cartella che si chiama Aggiunge automaticamente iTunes come vedete qua in basso a destra dovrete fare l'alias, quindi premendo Alt e Command e trascinarlo sulla scrivania in questo modo eviterete la scritta alias ma capirete che è un alias, quindi un collegamento con la cartella tramite la semplice visualizzazione della freccetta nera in basso a sinistra di questa cartella quando noi trascineremo un file musicale all'interno di questo si trasferirà automaticamente su iTunes spero di essere stato chiaro e se avete dubbio o perplessità potete trovarmi tramite il sito about me slash leggendo 88 che vi permette di scrivermi direttamente mail e anche avere i link diretti ai principali social network a cui sono iscritto vi ringrazio ancora per l'attenzione cordiali saluti Francesco Grazie a tutti